Tra confusione e vuoto normativo, adesso qualche amministratore locale decide di fare da sé, come il sindaco di Colle Santa Lucia, Paolo Frena, che ha riattivato l'autovelox sul passo Giau, e lo stesso faranno 10 primi cittadini della Federazione del Campo San Pierese a settembre, mentre a San Biagio di Callalta, in via Prudenziale, per ora restano spenti in attesa dei chiarimenti. Io penso che oggi sia uno strumento essenziale e penso anche che per tante piccole amministrazioni come la nostra oggi non siamo nemmeno nelle condizioni di poter dire vado avanti lo stesso, perché dall'altro lato poi si innescano tutta una serie di ricorsi a cui poi i sindaci devono rispondere in prima linea, quindi non è poi solo un discorso di anche burocrazia e di tempo che non c'è mai, ma proprio anche un discorso di assunzione di responsabilità e di andare contro tutta una serie di sentenze che oggi hanno dimostrato che in questo momento l'autovelox non è possibile utilizzarlo. La posizione di ANCI Veneto dopo il decreto ministeriale di agosto di censimento degli apparecchi è chiarissima, anche perché già lo scorso anno le prefetture ne avevano fatto uno, con localizzazione inclusa. Si sta perdendo tempo perché non c'è una soluzione definitiva, perché resta ancora aperta la questione autorizzazione e omologazione. Per questo come ANCI continuiamo a chiedere al governo che si faccia chiarezza in modo tale da dare certezza ai cittadini ma anche ai comuni. È fondamentale anche smettere di pensare che i velox servano solo per fare cassa. Le recenti tragedie verificatesi sulle strade del Veneto con 30 motociclisti deceduti negli ultimi 2 mesi lo stanno a dimostrare, ma è cruciale anche liberare i sindaci da possibili denunce. Non c'è dubbio sulla utilità in alcuni tratti di strada delle verifiche sulla velocità, perché è una delle cause maggiori di incidenti. Allora dobbiamo sfatare il punto per cui questi impianti servono a fare cassa. Se ci sono stati dei casi di questo genere, ormai dovrebbero essere risolti col decreto di cui dicevo prima sulla localizzazione, perché richiede anche come requisito l'incidentalità, le caratteristiche della strada. Quindi a questo punto occorre fare chiarezza, perché non è possibile lasciare i sindaci come destinatari di denunce rispetto a possibili abusi oppure di scelte su disattivazioni che possono causare degli incidenti e mettere a rischio la vita delle persone. Quindi occorre fare chiarezza.